Per la seconda promozione in A, spareggio a Roma fra Cagliari e Pro Patria. Incitati da 10.000 tifosi, i rossoblù di Sardegna partono subito all'attacco. Sbilanciato dal tentativo di falciata di Uboldi, Loranzi perde un'occasione d'oro. Insiste il Cagliari e Uboldi non ha respiro. Ancora un duello con Loranzi, ma stavolta il centravanti cade per conto suo. Ultimo minuto del primo tempo, lo spigolo della traversa per 2 volte in pochi secondi salva la rete del Cagliari. Ma al 12° minuto della ripresa non c'è più scampo per il portiere rossoblù. Mannucci ha segnato il gol della vittoria. La reazione del Cagliari sarà inutile. A 3 minuti dalla fine Mannucci concede il bis, scartando il portiere. Gli abbracci per questo secondo gol, che significa promozione certa, si rinnovano al fischio di chiusura. Retrocessa la prima volta nel 1933. La Pro Patria aveva impiegato 15 anni per tornare in A, ma la seconda volta 1 anno è stato sufficiente per risalire nella massima divisione. Bentornata dunque in Serie A.